Ciao ragazzi, in questo video tutorial risolveremo gli esercizi che vi ho assegnato alla fine del tutorial precedente. Utilizzeremo dunque tutte le formule apprese, cioè la formula del punto medio, la formula della distanza fra due punti e la formula per calcolare le coordinate del baricentro di un triangolo. Calcoleremo poi l'area del triangolo con la formula di Herone e con la sottrazione di aree note. Procederemo poi con il calcolo delle mediane e delle altezze del triangolo e classificheremo i triangoli in base alla lunghezza dei loro lati. Nella seconda parte del tutorial vi proporrò poi una serie di esercizi con le relative soluzioni. Cominciamo! Per chi non avesse visto il tutorial precedente, ripropongo il testo dei 3 esercizi che vi avevo assegnato. Procediamo ora con le soluzioni. Innanzitutto rappresentiamo graficamente i 3 punti assegnati. Il punto A è il punto meno 6 più 3, il punto B è il punto meno 3 più 7 e il punto C è il punto 9, 2. Congiungendo i 3 punti otteniamo il triangolo ABC di cui iniziamo a calcolare i lati. Per farlo utilizziamo la formula della distanza fra due punti nel piano cartesiano, dunque la lunghezza del lato AB è data dalla x di B meno la x di A tutto al quadrato più la y di B meno la y di A tutto al quadrato, il tutto sotto radice quadrata. Nel tutorial precedente vi avevo detto che per non aver troppi problemi con i segni si poteva procedere in questa maniera. Copio la scissa di B e cambio di segno la scissa di A. Poi copio l'ordinata di B e cambio di segno l'ordinata di A. Dunque, la scissa di B è meno 3 e la scissa di A cambiata di segno è più 6. L'ordinata di B è 7 e l'ordinata di A cambiata di segno è meno 3. A conti fatti si trova che il lato AB è di 5. Procediamo ora con il calcolo di BC. Come prima, dobbiamo copiare la scissa di C, che è 9, e cambiare di segno la scissa di B, che diventa più 3. Copiare l'ordinata di C, che è più 2, e cambiare di segno l'ordinata di B, che diventa meno 7. A conti fatti, il lato BC è di 13. Per calcolare il lato AC applichiamo per la terza volta la formula della distanza e quindi copiamo la scissa di C e cambiamo di segno la scissa di A e poi copiamo l'ordinata di C e cambiamo di segno l'ordinata di A. Dopo aver svolto i calcoli si trova che AC è 15,03. Vi ricordo anche che in questa formula avremmo potuto svolgere i calcoli per così dire al contrario, cioè avremmo potuto copiare la scissa di A e cambiare di segno la scissa di C e copiare l'ordinata di A e cambiare di segno l'ordinata di C. Il risultato sarebbe rimasto invariato. Conoscendo la lunghezza dei 3 lati del triangolo, siamo ora in grado di calcolare il perimetro e l'area del triangolo. Per calcolare il perimetro è sufficiente sommare la lunghezza dei 3 lati trovati e quindi il perimetro è dato da 5 più 13 più 15,03 ed è dunque di 33,03. Per calcolare l'area possiamo invece utilizzare la formula di Herone. Iniziamo dunque a calcolare il semiperimetro, dividendo la lunghezza del perimetro per 2, e troviamo che il semiperimetro è 16,52. Per la formula di Herone, l'area è data dalla radice quadrata di semiperimetro, 16,52, per semiperimetro meno il primo lato, 5, per semiperimetro meno il secondo lato, 13, per semiperimetro meno il terzo lato, 15,03. Svolgendo le sottrazioni in parentesi e i prodotti indicati ed estraendo la radice, si ottiene che l'area è di 31,5. Proviamo ora a determinare il valore dell'area con un secondo metodo, quello della sottrazione fra aree semplici da calcolare. Circoscriviamo dunque il nostro triangolo con un rettangolo con i lati orizzontali e verticali. Indichiamo i 3 triangoli esterni al triangolo assegnato con i numeri 1, 2 e 3. L'area di questi triangoli è molto semplice da calcolare, poiché sono triangoli rettangoli con i lati orizzontali e verticali e dunque per calcolare la loro misura è sufficiente contare il numero dei quadretti.
L'area del nostro triangolo sarà data dall'area del rettangolo esterno meno l'area del triangolo 1 meno l'area del triangolo 2 meno l'area del triangolo 3. L'area del rettangolo esterno è data dal prodotto della base per l'altezza, cioè da 15 per 5 ed è dunque di 75. L'area del triangolo 1 è data da base per altezza fratto 2, quindi 15 per 1 fratto 2 ed è dunque di 7,5. L'area del triangolo 2 è data da base 12 per altezza 5 fratto 2 ed è dunque di 30, mentre l'area del triangolo 3 è data da base 3 per altezza 4 tutto fratto 2 ed è dunque di 6. L'area del triangolo assegnato è dunque data da area rettangolo 75 meno area triangolo 1 7,5 meno area triangolo 2 30 meno area triangolo 3 6 ed è dunque di 31,5, risultato già trovato con la formula di Erone. Passiamo ora al calcolo delle coordinate dei punti medi dei tre lati del triangolo. Le coordinate di L, punto medio del lato AB, si ottengono applicando la formula del punto medio. Dunque la scissa di L è la media aritmetica tra la scissa di A e la scissa di B e l'ordinata di L è la media aritmetica tra l'ordinata di A e l'ordinata di B. Sostituendo i dati numerici nella formula, abbiamo che per calcolare L dobbiamo fare meno 6 meno 3 fratto 2 e più 3 più 7 fratto 2. A conti fatti, L ha coordinate meno 9 mezzi, 5. Per rappresentarlo nel piano cartesiano dobbiamo calcolare l'esatto valore di meno 9 mezzi. 9 diviso 2 fa 4,5. Dunque L ha coordinate meno 4,5, 5. Applicando la stessa formula e sostituendo le coordinate di B e di C, otteniamo le coordinate del punto M, punto medio di BC. A conti fatti, M ha coordinate 3, 9 mezzi, cioè 3, 4,5. Operando in modo analogo si possono trovare anche le coordinate di N, punto medio di AC, che risultano essere 3 mezzi, 5 mezzi, cioè 1,5, 2,5. Calcoliamo ora le coordinate del baricentro G del triangolo. Le coordinate del baricentro si ottengono facendo la media aritmetica delle rispettive coordinate dei punti A, B e C. Dunque la scissa del baricentro è data da meno 6, meno 3 più 9 fratto 3 e l'ordinata del baricentro è data da 3 più 7 più 2 fratto 3. A conti fatti il baricentro ha coordinate 0, 4. Verifichiamo ora i risultati trovati utilizzando GeoGebra. Dopo aver rappresentato il triangolo ed aver calcolato i punti medi con gli strumenti forniti dal software, otteniamo che il punto L ha coordinate meno 4,5, 5, proprio come calcolato da noi. Il punto M ha coordinate 3, 4,5, esatto anche questo risultato, e il punto N ha coordinate 1,5, 2,5, come mostrato qui. Il punto G, infine, ha coordinate 0, 4, proprio come trovato in precedenza. Passiamo dunque al calcolo della lunghezza delle mediane del triangolo. Al fine di facilitare i calcoli, ho trascritto di nuovo le coordinate dei vertici del triangolo e le coordinate dei punti medi dei lati del triangolo trovati in precedenza. Il calcolo della lunghezza delle mediane si ottiene con la stessa formula che abbiamo utilizzato per il calcolo della lunghezza dei lati del triangolo, cioè la formula della distanza fra due punti nel piano cartesiano. Dunque, per calcolare la lunghezza della mediana AM, bisogna fare la radice quadrata di xm meno xa tutto al quadrato più ym meno ya tutto al quadrato. Dunque dobbiamo copiare la scissa di m e cambiare di segno la scissa di A, e poi copiare l'ordinata di M e cambiare di segno l'ordinata di A. A conti fatti si trova che la lunghezza della mediana AM è 9,12. Per calcolare la lunghezza della mediana BN, copiamo la scissa di N e cambiamo di segno la scissa di B. Copiamo l'ordinata di N e cambiamo di segno l'ordinata di B. A conti fatti troviamo che la mediana BN misura 6,36.
Infine, operando in modo analogo, cioè copiando le coordinate di L e cambiando di segno le coordinate di C, otteniamo che la mediana CL misura 13,83. Utilizzando GeoGebra possiamo confermare l'esattezza dei calcoli effettuati, non solo per quanto riguarda il calcolo delle mediane, ma anche per quanto riguarda il calcolo della lunghezza dei lati e dell'area. Ci proponiamo ora di calcolare le tre altezze del triangolo. Siccome i lati hanno lunghezza 5, 13 e 15,03 e l'area è 31,5, per calcolare la lunghezza delle tre altezze dobbiamo fare doppia area fratto ciascun lato. Dunque AH è doppia area fratto BC, che è la base corrispondente all'altezza AH, e dunque è 2 per 31,5 fratto 13. AH è dunque 4,85. Procedendo in modo analogo, BK, doppia area fratto AC, è di 4,19 e CJ, doppia area fratto AB, è 12,6. Passiamo ora al quesito 1G, che è quello che vi avevo lasciato per esercizio senza una spiegazione teorica. Siccome vogliamo trovare il punto D affinché il quadrilatero ABCD sia un parallelogramma, possiamo notare che per andare dal punto B al punto A ci si deve spostare a sinistra di 3 quadretti e in giù di 4 quadretti. Spostandosi in modo analogo a partire dal punto C, cioè di 3 quadretti a sinistra e di 4 quadretti verso il basso, si può ottenere il punto D, che ha coordinate 6, meno 2. Tratteremo in modo più approfondito questo argomento quando parleremo di coefficiente angolare di una retta. Passiamo ora all'esercizio numero 2, quello sulla classificazione dei triangoli. Dopo aver trascritto le coordinate dei vertici del triangolo ed averlo rappresentato graficamente, a prima vista ci accorgiamo che potrebbe essere un triangolo isoscele ma non rettangolo. Dobbiamo dimostrarlo però con i calcoli. È sufficiente dunque calcolare il quadrato della lunghezza dei suoi lati e poi confrontare i risultati trovati. Per far questo, applichiamo la formula della distanza fra due punti nel piano cartesiano senza la radice quadrata. Dunque, procediamo nel modo seguente. Copiamo la scissa di B e cambiamo di segno la scissa di A ed eleviamo tutto al quadrato. E poi copiamo l'ordinata di B e cambiamo di segno l'ordinata di A ed eleviamo ancora tutto al quadrato. A conti fatti, il quadrato di AB è 20. Procedendo in modo analogo, calcoliamo il quadrato di BC, che risulta essere 50, ed il quadrato di AC, che risulta essere 50. Possiamo confrontare ora le tre misure trovate. Due di esse sono uguali. Per la precisione, BC quadrato è uguale a AC quadrato, ma è diverso da AB quadrato, e dunque il triangolo è isoscele poiché ha due lati uguali. Per il teorema di Pitagora, poi, la somma dei due quadrati più piccoli dovrebbe fornire il quadrato più grande, ma ci accorgiamo subito che 20 più 50 non fa sicuramente 50 e dunque il triangolo non è rettangolo poiché non vale il teorema di Pitagora. Passiamo ora all'esercizio numero 3. Dopo aver trascritto i punti A, B e C ed averli rappresentati sul piano cartesiano, ci si accorge che il triangolo sicuramente non è isoscele, potrebbe essere rettangolo. Svolgendo gli stessi calcoli effettuati per l'esercizio 2, si ottiene che AB al quadrato è 25, BC al quadrato è 100 e AC al quadrato è 125. I tre quadrati dunque sono tutti diversi fra loro e quindi il triangolo è scaleno. Però ci accorgiamo che la somma dei due quadrati più piccoli, 25 più 100, è proprio uguale a 125 e dunque, per il teorema di Pitagora, il triangolo è rettangolo. Per concludere, ti lascio questi 5 esercizi da risolvere. Le richieste sono le stesse di quelle degli esercizi precedenti. Ti ricordo che l'esercizio personale è fondamentale per comprendere le formule e per memorizzarle, quindi ti consiglio di mettere in pausa e di provarci tu. Ci sentiamo fra poco per le soluzioni. Ecco la soluzione dell'esercizio numero 1. Qui in alto puoi trovare le tre altezze ed il perimetro. Qui l'area, qui le coordinate del punto D e del baricentro, i punti medi dei lati, la lunghezza dei lati e delle mediane.
Questa è la soluzione dell'esercizio 2. Questa è la soluzione dell'esercizio 3. Per il calcolo della distanza AC ti consiglio di utilizzare la formula semplificata per il calcolo delle distanze, poiché A e C sono allineati orizzontalmente, quindi bisognerà fare il modulo della x di A meno la x di C. Questa è la soluzione dell'esercizio 4 ed infine questa è la soluzione dell'esercizio numero 5. Nel prossimo video tutorial inizieremo a parlare dell'equazione della retta. Vi aspetto. Ciao!